Dov'è Fabio? Dovete sapere che Fabio ogni tanto sparisce, perché lui deve andare a curiosare e anche darci le anticipazioni di quello che succede nel backstage. Quindi, Fabio, sei nel backstage, giusto? Ma cos'è quello? Oye, Vane, ciao. Come va? Cosa stai facendo? Niente, ne approfittavo per fare un po' di bucato. Ma come il bucato? Adesso ti metti a fare il bucato. Solo che ho fatto un po' di casino, mi sa. Cioè, scusami, cos'è quei calzini in miniatura? Questi erano i miei calzini fino a qualche minuto fa, poi li ho messi in lavatrice, ho sbagliato e si sono un po' ristretti. Anche questi erano i pantaloncini, però, Vane, tu sai che ti voglio tanto, tanto bene, vero? Lo sai? Sì, e io so che quando mi dici così perché hai fatto qualcosa di brutto... No, perché volevo fare una sorpresa a te e ti ho messo a lavare il vestito che devi mettere domani e sei un po' ristretto, capisci? Dai, Fabio! Non so se ti va, col ferro da stiro si allarga questo, eh? Ma che si allarga? Cosa mi metto io domani? Per dire, domani ci proviamo, con calma ci proviamo. Cosa devo fare con te io? E poi un'altra cosa puoi fare per me, guarda. Io ho il terrore. Sì, c'è un cantante che parla la tua lingua. Sì. Oggi pomeriggio, visto che facevo il bucato, mi ha detto, puoi buttare dentro anche questa cosa qua? E mi ha dato la sua camicia, solo che è diventata così. Ah! È un po' sia un po' ristretta. Parlaci tu, per favore, metti la buona parola. Ma io so di chi sta parlando. Sì, a te la linea. Grazie, Fabio. Io so di chi sta parlando, perché quella camicia negra è il titolo della sua canzone. Avete già capito di chi sta parlando? Ma io ve lo dico, lui è colombiano. Pensate che persino Lenny Kravitz è un suo fan. Sì, signor e signori, con la camisa negra, Juanes! Buonas noites, Verona! Buonas noites, Verona! Qui! Buonas noites, Verona! Buonas noites, Verona! Biola, salvarti, chill selvacerno, per favore, sai? Buonas noites, Verona! Buonas noites, Verona! Buonas noites, Verona! Buonas noites, Europa la la i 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 che dico con mi secondo che tengo la camisa del aire bajo del muerto Grazie! Ma che piacere! Però che piacere! Juanes al Festival Barra! Hola Juanes! Encantata! E tu? Encantata di conoscerti E' un placer, di verda, sei una tua gran admiradora Sta dicendo che è un piacere! Eres colombiano, verda? Io sono spagnola No scusami, che sei un po' la lingua La lingua, la lingua, certo Juanes, io se che non è la prima volta che tu vienes al Festival Barra Questa è la prima volta che vienes al Festival Barra E' il nostro traduttore ufficiale Questo non l'ho capito E' il nostro traduttore ufficiale Dice che se possiamo fidarci di lui Si, si, ovviamente M'as o meno Ma, ma, ma so meno E' la prima volta che tu vienes al Festival Barra E' la seconda volta che vienes al Festival Barra Que differenza, che emozione ti ha dato E' la ora? E' una grande opportunità Per essere in Italia E' una volta che ci sono in questo lugar E' un piacere... Allora? Non, lui ha detto che è molto contento Anche perché è come se fosse la prima volta E' molto orgoglioso di presentare qua questo penso che è andato così bene ha sido un placer un aplauso a Juanes carino molto carino